Una sola e semplice domanda: a chi è dedicata questa moto? Ma buongiorno, bentornati sul canale. Io sono Emanuele del reparto vendite di Vali Motorrad. Abbiamo deciso di parlare subito di quella che è la più discussa, la più chiacchierata e, se vogliamo, la più venduta, dati alla mano, moto della gamma BMW R1300 GS. In questo caso abbiamo una colorazione triple black full optional. In più, questa qui è dotata del nuovo cambio ASA e ne parleremo più nel dettaglio più avanti. Quindi oggi vi ho portato in questo posto molto into the wild che benissimo si sposa con questa moto, e l'obiettivo del video è rispondere a una domanda: a chi è dedicata questa moto? BMW con questa nuova GS ha cercato di fare qualcosa di completamente diverso da quello che aveva fatto prima, l'ha resa più moderna, più dinamica e, se vogliamo, anche più appetibile a chi magari una GS non l'ha mai nemmeno considerata prima d'ora. Ed è proprio per questo che sono salito in sella, mi sono sparato un bel po' di chilometri per conoscerla, per capire le potenzialità di questa moto e cercare di trasmettervi le sensazioni nella maniera più onesta e motociclistica possibile. Prima di parlare degli aspetti tecnici e tecnologici di questa moto, la cosa che salta subito all'occhio è lui, il nuovo faro che taglia totalmente i ponti con il passato. Dimentichiamoci quel faro classico che io ho personalmente denominato sguercio, tipico delle GS, ed è arrivata invece questa nuova forma AX. E quando un'azienda decide di cambiare qualcosa di così riconoscibile, di così iconico, che ha portato le persone nel tempo ad affezionarsi, ad apprezzarlo e, se vogliamo, anche a difenderlo, le critiche e i dubbi sono dietro l'angolo. Però non dobbiamo fermarci solamente all'aspetto estetico, dobbiamo andare oltre, ed è questo, se vogliamo, che BMW chiede ai suoi motociclisti più fedeli: un po' di fiducia. Ok, come nostro solito togliamoci subito i numeri da listone della spesa. Nuovo motore boxer 1300, 149 Nm di coppia per 145 cavalli, 237 kg in ordine di marcia, tutto molto interessante. Ora arriviamo alle cose veramente succose. Per chi ha visto il video della R1300R, sapete che BMW ha attuato tutta una serie di innovazioni e rivoluzioni tecniche dal punto di vista ciclistico e motoristico. Tralasciamo appunto l'aumento di cavalli, che è relativo, così come sulla 1300R, anche su questa è cambiata l'erogazione, la coppia. Spesso con questa moto capita di trovarsi magari in terza, sotto coppia, girare il gas e uscire tranquillamente dalla curva. Il nuovo telaio però è quello che, se vogliamo, racchiude più innovazione, più differenza di tutte. Il telaio tubolare è stato sostituito da un telaio stampato, quindi la moto in sé per sé rimane molto più rigida e molto più stretta rispetto al modello precedente. Lo si può capire guardando il cavallo. Uno dei grossi limiti, se vogliamo, per le persone diversamente alte come me, io sono alto 1,72 m, è che quando ci approcciavamo a una moto di questo genere, a un GS, sia che fosse il 1250 o il 1250 Adventure, ci trovavamo di fronte a questa moto mastodontica, questo cavallo imbizzarrito che ci portava a toccare sulle punte in maniera anche abbastanza pericolosa e scomoda. Non dava gusto. Con questa nuova 1300 BMW è venuta un po', finalmente aggiungerei io, incontro anche a noi diversamente alti. Infatti, grazie sia a diversi modelli di sella, sia soprattutto a un alzatore elettronico, la moto ha un range di altezza che va dagli 80 agli 89 cm. In che cosa consiste l'alzatore? Praticamente un sistema idraulico controllato elettronicamente fa alzare o abbassare sospensione posteriore e anteriore con uno scarto di 3 cm. Vuol dire che la moto da ferma e fino ai 50 all'ora settata nella posizione più bassa è più bassa di 3 cm. Come vi dicevo, poi sono previste 3 tipologie di selle: sella bassa, sella standard e sella comfort, quindi più imbottita, che permettono a un bel range di altezze di trovarsi comodo su questa moto. Insieme all'alzatore è anche previsto un sistema di aiuto all'inserimento del cavalletto centrale. Quando noi andiamo ad appoggiare tutti e due i piedi del cavalletto centrale, la moto alza prima
la forcella posteriore, poi le forcelle anteriori, in modo tale da agevolarci nel mettere sul cavalletto centrale la moto, dovendo fare solo l'ultimo colpetto. Menzione particolare va fatta anche al nuovo tris di valigie vario. BMW ha completamente rivisto le classiche valigie alle quali eravamo abituati. Per prima cosa è scomparsa la leva di regolazione dell'ampiezza e della capienza della valigia a favore di una vite senza fine, il che rende sia la valigia di sinistra, quella di destra e il bauletto centrale regolabili e modulabili, non è necessario aprirla o chiuderla tutta. Questi invece sono i connettori elettrici, perché tutto il set di valigie è elettrificato. Nel bauletto centrale e nella borsa di destra troviamo luce di cortesia e presa USB. Nella valigia sopra allo scarico invece troviamo solamente la luce di cortesia. Ma quindi, manubrio alla mano, che cosa c'è di diverso? In che cos'è che è cambiata rispetto alla 1250 GS? Mappa inserita, base del passo, dynamic dentro, e ora andiamo a testare questo bestione. La prima cosa che viene fuori è l'estrema agilità di questa moto. I 237 kg non si sentono, sembra effettivamente pesare molto meno. Ho scelto apposta questo passo, il passo Valcava, perché è, se vogliamo, meno adatto a un mezzo del genere. Stretto, piccolo, ma secondo me è quello che rappresenta meglio l'agilità di questa moto. Quando ci abituiamo a una moto dobbiamo dare un determinato anticipo sulle curve. Questa qua è completamente diversa, è come se dovesse allargare la curva, perché questa invece mantiene molto di più la linea. Passo umido, mi raccomando a rallentare, state sempre attenti. Un'altra menzione particolare va fatta indubbiamente al telelever Evo e al paralever Evo. Queste sospensioni riescono a trasmettere comunque tutte le asperità dell'asfalto, cioè sapete dove state mettendo le ruote, ma nello stesso tempo forniscono una morbidezza su quelle che sono le buche. L'impostazione rispetto alla 1250 è un po' diversa, un po' più caricata sull'anteriore, ti porta molto di più a volerla guidare da motardone, quindi col corpo da una parte e la moto dall'altra. Prendetelo con le pinze perché è un'esagerazione voluta, ma sta moto qua ti permette di fare dei pick up impressionanti, cioè arrivare in curva frenando come un animale, tirar sulla moto e accelerare in una maniera altrettanto repentina e violenta, ma nell'accezione positiva del termine. Qua molto piano, che deve aver piovuto, e c'è la Lurdia per terra. A proposito di Lurdia, chi come me viene da una moto sportiva, diciamo che quando vede il brecciolino, lo sporco, le buche per terra, timore di perdere l'anteriore o il posteriore è sempre presente. In questo caso per terra è sporco, la GS non lo sa e va forte lo stesso. Ti dà molta più confidenza grazie al cerchio dal 19 davanti, grazie a un settaggio generale di tutte quelle che sono le sospensioni. Tra le curve la cosa che stupisce di più è la sua facilità. Dopo pochi chilometri sembra veramente di guidarla da anni. Ha una facilità nello scendere in piega, nell'assorbire le buche, le sconnessioni dell'asfalto, che lascia, se vogliamo, stupiti per le dimensioni e il peso che ha questa moto. Non avete l'impressione di guidare una bestia da 240 kg. E ora, per rispondere alla domanda che ci siamo posti prima, a chi può piacere questa moto? Nel mio parere, il cliente tipo di questa moto non è solo chi arriva da una 1250 o da un altro modello BMW, ma è anche chi una GS non l'ha mai considerata. Per tutti quelli che magari provengono da una naked turistica, una crossover, perché questa moto non è che è più facile nel senso banale del termine, è più leggibile, devi impiegare meno tempo per entrarci in confidenza, anzi è lei che ti invita a guidarla in una determinata maniera, più vicina, se vogliamo, a quello che è il modo moderno di vivere la moto. Vuoi macinarci chilometri? Li fai. Vuoi usarla tutti i giorni per il tragitto casa-lavoro? Ha senso, soprattutto con il nuovo cambio ASA. Vuoi farci del mototurismo pesante? È una GS, non ha bisogno di presentazioni. È una moto a tutto tondo, sia che tu ti voglia divertire da solo in un sabato pomeriggio dove magari la vena si chiude un attimo, sia che invece voglia prendere il passeggero, la tua compagna, il tuo compagno, chi che sia,
caricare il trace di valigie e lanciarti a capo nord. C'è poi l'altra metà del discorso, l'altra metà del pubblico, chi scende da una R1250 GS, perché chi arriva da quelle moto non sta semplicemente valutando una nuova moto, sta valutando un feeling, una sensazione, un modo di vivere la moto, e il rischio più grande è quello di cercare in questa moto una 1250 giornata. Non è la moto che fa per voi, perché se vogliamo la 1250 era più una compagna di viaggio conosciuta, era un qualcosa che avevamo imparato ad apprezzare col tempo, con gli anni, con i chilometri. Questa mantiene lo stesso animo, ma si discosta in una maniera abbastanza importante. Per qualcuno sarà un pregio, per qualcun altro sarà un difetto enorme. Entriamo a capire l'altra pietra dello scandalo nel panorama motociclistico BMWista, che è il cambio ASA. Che cos'è il cambio ASA? Questo. Il fatto che la leva della frizione non esista. Su questa moto e su tutti gli altri modelli che montano il cambio ASA, la leva della frizione sparisce. Ma come funziona? Senza entrare in tecnicismi che allungherebbero il video e lo renderebbero poco interessante, all'interno del cambio ci sono due elettroattuatori che vanno a regolare l'inserimento della marcia. Io sono in folle. Per accendere la moto devo tirare il freno e schiacciare il pulsante rosso. Adesso la moto è partita. Per metterla in prima ripremo di nuovo il freno anteriore e inserisco la marcia. Qua vedete 1M, vuol dire che la moto è in prima manuale, quindi io parto senza utilizzare la frizione, semplicemente girando il comando del gas. Quindi io adesso per cambiare marcia semplicemente do un colpo alla leva, questo sia per la salita, chiaramente per la scalata è uguale, chiudo il gas e butto giù. Ora invece la voglio mettere in drive, premo questo pulsante. A destra adesso vedete D2, vuol dire che è in seconda in drive. Io adesso tiro via il piede, la moto ha cambiato da sola, sta scalando da sola. Questo è influenzato da due elementi, sia dal vostro modo di guidare, perché è un cambio adattivo. Man mano che voi guidate la moto impara a conoscervi e a cambiare marcia in base alle vostre necessità, sia in base alla mappa che siete. Adesso io sono in Dynamic, ora metto in Rain, che è la mappa più tranquilla, cambia sia il regime di giri con cui la moto cambia marcia e cambia anche la rapidità con la quale la marcia viene inserita. Essendo in Rain, quindi nella mappa più docile e meno nervosa, il cambio è molto più tranquillo, molto più lento. Due note importanti, anzi fondamentali. Quando siete in configurazione manuale, la moto in salita, quindi all'aumentare dei giri, non cambierà mai marcia, volendo potete slimitarla quanto volete. Al contrario però, per evitare spegnimenti derivati da giri troppo bassi, hanno inserito un sistema chiamato antistollamento che, se la marcia è troppo alta e i giri sono troppo bassi, in automatico scala. Al contrario, invece, in modalità drive il cambio comunque rimane funzionante. Se la moto vi ha proposto una terza come marcia, a voi non piace, potete tranquillamente scalare in seconda o salire in quarta, quindi il cambio rimane sempre, anche in modalità drive, sotto il controllo del pilota. Come si comporta questo cambio ASA? Lo abbiamo visto in quello che è il suo utilizzo cittadino nella modalità drive, ora lo stiamo sturando un attimo nella maniera sportiva. Ha tutti i pregi di un cambio elettronico sia in salita che in scalata, senza quei difetti che derivano dalla natura stessa della tecnologia. Con un cambio elettronico fare uno short shift, soprattutto su delle strade cittadine, quindi non in pista dove le velocità e i regimi del motore sono molto più bassi, invece in questo caso è assolutamente possibile. Quindi qualcuno potrebbe dire però così la moto si trasforma in un gigantesco scooter, vero? Ok, allora il cambio ASA mi toglie qualcosa. Secondo me no. Il cambio ASA toglie un pensiero, quello di cambiare la marcia magari in città, praticamente tutte quelle situazioni in cui il cambio marcia non è piacere di guida ma è una ripetizione, e quando invece volete guidare sportivo, volete sentire le marce, sentire il motore,
In quel caso lì basta switchare su manuale e automaticamente ritornate ad essere voi i totali detentori del controllo sulla moto. Sapete qual è la cosa su cui ci si deve abituare di più sul cambio ASA? Il fatto che non siamo noi a decidere quando cambiamo. Spiego meglio: quando noi vogliamo cambiare marcia, inconsciamente il cervello è pronto, tutto il corpo è pronto al cambio marcia. Sul cambio ASA invece, siccome è la moto a decidere quando cambiare, ci prende sostanzialmente alla sprovvista, e questo discorso ci fa anche un po' irrigidire, perché senti questo cambio marcia dove non te l'eri aspettato e la cosa può anche mandarti un attimo in confusione, ed è per questo che bisogna abituarsi al suo funzionamento. E visto che i trasferimenti, non giriamoci intorno, sono gli elementi più noiosi di essere un motociclista, l'accoppiata tra cambio ASA e cruise control adattivo può essere una cosa che vi porta a immettervi in autostrada, mettervi di sesta marcia, fissare la velocità e voi potenzialmente il cambio lo toccate poco prima di uscire dall'autostrada stessa. Ok ragazzi, adesso invece vi faccio vedere come funziona il cruise control adattivo. Ecco qua, questo qua è il sensore dell'angolo cieco, infatti è passata una macchina. Allora, ho attivato il cruise, lì sopra c'è il simbolo della velocità e della distanza dalla macchina davanti. Mettiamo in drive. Adesso la moto cambia marcia da sola e io attivo il cruise control su questa velocità qua. Adesso sono a 72 all'ora. Se io voglio aumentare, ad esempio a un 80 all'ora, la moto comunque non accelera perché percepisce il veicolo là davanti. Adesso che arrivano altre macchine rallenta. Io non sto toccando niente, la moto sta rallentando da sola. Non solo ha rallentato, ma ha anche scalato marcia. Adesso proviamo a spostarci sulla sinistra, che magari vanno un qualcosina di più. La moto sta accelerando e ha automaticamente cambiato marcia. Se io aumento ancora, facciamo al limite di questa strada che sono 90 all'ora, tac, che lei è andata in sesta. Io, guardate, ho le mani completamente via dal manubrio, lo sto soltanto reggendo. E adesso appunto la moto terrà sempre questa velocità fin quando non si porranno davanti degli ostacoli. Tuttavia ci tengo a dire una cosa importante: la moto fa molto, ma l'attenzione di noi motociclisti deve essere sempre massima. La moto fa tanto, non fa tutto, ci vuole sempre quella cosa che usiamo per riempire il casco. Mi raccomando, tutto molto bello, ma qualcuno si starà chiedendo: Emanuele, è un quarto d'ora che parli, non hai ancora menzionato i difetti, sta moto non ne ha? No, certo che ce li ha. Per me quello più grande è questo, il cavalletto laterale, perché è troppo piegato. Essendo così tanto piegato e io non essendo molto alto, quando mi ritrovo a raddrizzare la moto per metterla in equilibrio, devo fare una fatica bestiale, perché appunto la moto è troppo sdraiata da una parte. In conclusione, questa per me è una grandissima moto, superiore in molti aspetti alla sua versione precedente. È una moto perfetta? No. Non perché abbia difetti in particolari, ma perché nessuna moto è perfetta. Non esistono moto perfette, esistono soltanto le moto giuste per voi, per quello che volete fare. E adesso mi rivolgo proprio a entrambi gli schieramenti. A chi non ha mai avuto una GS dico: provatela, fidatevi soltanto del vostro polso, del vostro cuore e del vostro sedere, perché questa, a parere mio, è la prima GS che vi può far dire: ok, non le ho mai guardate, ma questa qua ha senso guardarla, provarla e perché no, comprarla. E poi mi riferisco a voi, possessori della 1250. So che a un primo sguardo potrebbe non piacervi, non rappresentare quello che per voi è sempre stato BMW, quello che per voi la 1200 e la 1250 GS hanno rappresentato nella vostra vita e nella vostra storia da motociclisti. Rispetto questo punto di vista e lo capisco anche. La cosa che vi chiedo è, anche in questo caso, prima di giudicarla, provatela. Noi come Valli Motorrad abbiamo diverse soluzioni, dal test drive al noleggio a breve termine, per poterla capire, apprezzare e, se vogliamo, toccare con mano quella che è l'evoluzione nel mondo motociclistico, l'evoluzione che ha fatto BMW, che ha portato e che ci ha regalato con questa GS. Perché nessun video, ahimè, nemmeno questo, può rispondere a tutte le vostre domande. L'unica cosa che può farlo è provarla dal vivo. Io sono Emanuele, vi ringrazio ancora per aver visto questo video. Come al solito in descrizione trovate tutti i contatti di Valli Motorrad
e noi ci vediamo a un prossimo video. Ciao!